Allora, mi volete ascoltare, sì o no? Le guerre se ne sono fatte tante e forse tante altre se ne faranno ancora. Ma quest'ultima è stata la peggiore oscenità di tutta la storia. Ah, non te sta tanto a scallare. Noi te stiamo a sentire perché siamo persone gentili. Sennò a quest'ora già te ne è andata a fanculo. Grazie. La storia è tutta un'oscenità, ma di anni osceni come questi non ne abbiamo mai avuti. Volemo giocare. E dei milioni di morti nessuno vuole parlare. Chi muore e giace, chi vive e si dà pace. E svegliatevi che stai. Sono entrato una sera in un'osteria. Non mi ricordo il luogo, non ricordo la via, ma non importa. E c'era tutto il mondo. Come un bambino giocai al girotugno. Era una di quelle sede che io chiamo di gara. Nelle mie vele c'era più di una fiara. Ma non se ne accorsero, pensavano che fosse il vino che mi faceva girare la testa e ritornare bambino. E' un bambino che parlava del passato e della sua famiglia dietro a un filo spinato. Di serato scena, costretti in tanti, dentro a un loco, perché fuori c'era la paura. Fuori c'era ecco che fuoco. Le parole erano confuse con le voci delle carte. Non mi rendevo conto che ero solo che l'ho messa in mie sparte. Poi un vecchio mi disse Che è morto e sepolto e giace Chi vive pensa solo A restare in pace Ma che vita è in pace Continuai Allora io E' troppo bello fregarsene E confidare in Dio Gli americani ci hanno portato Di genere Conti di Dio E ci insolzano il paese Sono loro i padroni qui Ci guardano dall'alto e in basso Si trattano come schiavi E noi costruiamo il reggio E gli rendiamo le chiavi Ma voi che dimenticate Un bicchier di vino Guardate I miei occhi mi hanno ucciso Fino da bambino Questa sera la mia vita Figliacamente finirà Morirò da intossicato E nessuno avrà pietà E scriverò su un foglio Odio Ogni potere Sono uno che Soltanto Anarchia Voleva Avere Voleva Not problema Bota Avere Soltanto Avere Avere Soltanto E Grazie.